Sabinerica a Si racconta, il podcast che vi racconterà le fiabe, le novelle e i racconti popolari siciliani. Si racconta è un viaggio tra le storie di voci antiche che rischiano di perdersi nel tempo, storie di re e regine, di popolane abili e astute, di incantesimi da sfatare, uccelli magici, mamme draghe ingorde e di diavoli dispettosi. Shuru si va! Saggezza e mistero che ha segnato l'anima della Sicilia. Ogni puntata sarà un affascinante viaggio immersi nei suoni, nei colori, nei profumi dei paesaggi siciliani, dove si entra e si esce passando attraverso le emozioni dei personaggi, trasportandovi in una dimensione senza tempo che spalanca altri mondi. Si racconta è un podcast ideato e interpretato da Miriam Mangiarotti, registrato e prodotto da Dario Castiglione. In questa puntata ti racconterò la storia che ha dato il nome a una famosa strada di Palermo, la Calata di Li Judici, che fu raccontata da Catuzza Messia. C'era una volta un principe e questo principe non aveva eredi. Ai tempi i principi tenevano in casa un abate per istruire i figli. Sto principe si maritò e appena la moglie restò incinta prese un abate per il figlio che doveva nascere. Questo era un vecchio abate di casa che era stato anche a servizio di suo padre, perciò sapeva tutte le cose della famiglia, conosceva tutti gli incartamenti ed era al corrente di tutto. La principessa ebbe un figlio maschio, ma lei, mischina, morì di parto. Il principe, di la gran pena, morì pure lui. L'abate, che sapia tutto, licenziò la balia e donò Piccirillo ad una molinara in un gaettino. Per qualche mese passò alla molinara un mensile. Poi non ci pensò più e la cosa finì. O Piccirillo intanto crescì ignorante della sua fortuna e faceva gli nere. La nutrice aveva nauro Piccirillo e i due piccoli stavano sempre insieme. Un giorno il figlio della molinara gli disse: «Ma tu, frate mio, sì? Tu sei figlio di Naugia Magi? Va cercate il latto Magi già in Palermo». Lu Piccirillo, che sta cosa se l'era sentita dire tante volte, se ne partì e arrivò a Palermo, dove capitò in fondo alla via Chiavettieri. Lì c'era un capomastro chiavettiere e Piccirillo, affamato, entrò ad offrirsi come picciottello di bottega. Il capomastro se lo prese. Lui gli dava da mangiare e il bambino tirava i mantici. La famiglia del chiavettiere si affezionò a Piccirillo e una volta ci spiaro: «Ma ora tu di cui sei figlio?» Piccirillo ci risponde: «Chissaccio, ma non detto a così, che io sogno figlio a comodicissimo di lo principe di cattolica. E me Magi morì allo parto, e di lì me bene significi padroni in abbati». Ora la moglie del capomastro, la principala va, si impietosì per quel bambino che da figlio di un principe era finito a fare il garzone e perciò disse al marito: «E perché non lo facciamo imparare a sto Piccirillo, che è figlio di genti buoni?» E così decisero di mandarlo a imparare a leggere. Quando il bambino arrivò alla maggiore età, il capomastro fece la pratica e cinisciò tutto l'albero di la parentela e trovò tutti gli incartamenti per contestare che l'erede di quelle ricchezze non era l'abate, ma sto picciotto, che già Piccirillo aveva cresciuto e aveva diventato un bello picciotto. Così cominciò la causa, ma l'abate spediva mucchietti di moneta ai giudici, ci mannava cuppitedda, e dopo 2 anni la causa si chiuriò, contraria allo picciotto. Il ragazzo si appellò e i denari tornarono a scorrere a fiumi, tant'è che l'abate si vignò una poco di case. Ma siccome l'abate mannava cuppitedda, l'abate vinciò. Sto povero chiavettiere, quando vede che si mette male, si imbarca per la Spagna, fa la quarantena e il lascia passare. Arrivato a palazzo, manda l'ambasciata al re e quando si presenta dice: «Maestà, una grazia!» e gli porge documenti della causa. Il re legge subito, prende penna e calamaio e gli prepara una lettera. Poi gli dice: «Teni, tornati in Sicilia, che tutto vi sarà fatto».
Il capomastro torna con la lettera a Palermo e fa riaprire la causa. I giudici gli si mettono contro, ma lui non se ne curava. Quando però gli danno di nuovo torto, torna a imbarcarsi per la Spagna. Maestà, la vostra firma non la fecero passare e io mai ho consumato l'essere mio. Al re ci vunciare capire della rabbia e si fa fare un abito d'abate sbricio, semplice, e partì insieme al capomastro. A Palermo il finto abate andò a stare a casa del capomastro, che intanto chiese di riaprire la causa. Durante il processo, un giudice prepotente ci fece una suvirchiaria e il re, travestito d'abate, moggio, calmo, dice: «Ora picchi un faciti la legge giusta». Ah, padre Abbati con l'anchi stuccati, su minniti vi piglia appitrati. E stava per tirargli addosso un calamaio, e ne volesse più. L'abate si leva la tunachedda e mostrò a tutti lo stemma reale. I giudici si presero un colpo. «Ah, giudici infame!» dice il re, «cavinnite la giustizia! Subito che siano sti giudici attaccati alle codi dei cavalli e sciascinati per la città». Subito i giudici furono presi e scusciati. Con la loro pelle fecero 4 sedie e sopra queste sedie, da allora, si siedono i giudici quando danno una condanna a morte. Poi furono strascinati e sciatisciati alle codi dei cavalli. Insomma, l'abate perse la causa e il ragazzo diventò principe e si maritò con la figlia del capomastro. Allora fece fare la statua del re di Spagna, che ora è infaccia la casa del presidente Airoldi, alla vaneggia di Lagunizzanti. La viuzza si chiamò lo Curtiglio di Lurré e la strada dove furono trascinati i giudici fu chiamata la discesa dei giudici. Questo racconto fa parte della raccolta Fiabe, novelle e racconti popolari siciliani di Giuseppe Pitrè. Se questa storia ti è piaciuta, puoi supportare questo podcast cliccando segui, lasciando una valutazione, una bella recensione e condividendolo con i tuoi amici. È il modo migliore per far crescere Si Racconta. E se vuoi restare sempre aggiornato, passa dalle nostre pagine social. Appuntamento alla prossima storia!